Oracolo relativo a Ninive, libro della visione di Naum del Kosh L'Eterno è un dio geloso e vendicatore. L'Eterno è vendicatore e pieno di furore. L'Eterno si vendica sui suoi avversari e serba il cruccio per i suoi nemici. L'Eterno è lento all'ira e grande in forza. Ma non tiene il colpevole per l'innocente, l'Eterno cammina nel turbine, e nella tempesta, e le nuvole sono la polvere dei suoi piedi. Egli sgrida il mare, lo prosciuga, dissecca tutti i fiumi. Basan langue, langue il Carmelo, e langue il fiore dell'Ivano. I monti tremano davanti a lui, si struggono i colli, la terra si solleva alla sua presenza, e il mondo con tutti i suoi abitanti. Chi può reggere davanti alla sua indignazione? Chi può sussistere sotto l'ardore della sua ira? Il suo furore si spande come fuoco e le rocce scoscendono davanti a lui. L'Eterno è buono, è una fortezza nel giorno della distretta ed egli conosce quelli che si rifugiano in lui. Ma con una irrompente inondazione egli farà una totale distruzione del luogo dove è Ninive e inseguirà i propri nemici. Fino nelle tenebre. Che meditate voi contro l'Eterno? Egli farà una distruzione totale, la distretta non sorgerà due volte. Poiché fossero pure intrecciati come spine, e fradici pel vino ingollato, saranno divorati del tutto come stoppia secca. Da te è uscito colui che ha meditato del male contro l'eterno, che ha macchinato scelleratezze. Così, parla l'eterno, anche se in piena forza e numerosi saranno falciati e scompariranno, e s'io t'ho afflitta, non t'affliggerò più. Ora spezzerò il suo gioco d'addosso a te e infrangerò i tuoi legami. E quanto a te, Popolo di Ninive, l'eterno ha dato quest'ordine che non vi sia più posterità del tuo nome, io sterminerò dalla casa delle tue divinità le immagini scolpite e le immagini fuse, io ti preparerò la tomba perché sei divenuto spregevole. Ecco sui monti i piedi di colui che reca buone novelle e che annunzia la pace, celebrate le tue feste, o oh Giuda, sciogli i tuoi voti, perché lo scelerato non passerà più in mezzo a te». Egli è sterminato interamente. Naum, capitolo secondo. Un distruttore sale contro di te, o Ninive. Custodisci bene la fortezza, sorveglia le strade, fortifica i fianchi, raccogli tutte quante le tue forze. Poiché l'Eterno ristabilisce la gloria di Giacobbe e la gloria di Israele. Perché i saccheggiatori ti han saccheggiati e han distrutto i loro tralci. Lo scudo dei suoi prodi è tinto in rosso, i suoi guerrieri vestono di scarlatto. Il giorno in cui si prepara l'acciaio dei carri scintilla e si brandiscon le lance di cipresso. I carri si slanciano furiosamente per le strade, si precipitano per le piazze, il loro aspetto è come di fiaccole, guizzano come folgore. Il re si ricorda dei suoi prodi ufficiali, e si inciampano nella loro marcia, si precipitano verso le mura, la difesa è preparata. Le porte dei fiumi s'aprono, il palazzo crolla. È fatto. Ninive è spogliata nuda e portata via. Le sue serve gemano con voce di colombe e si picchiano il petto. Essa è stata come un serbatoio pieno d'acqua dal giorno che esiste, e ora fuggono. Fermate, fermate ma nessuno si volta. Prendete l'argento, prendete l'oro, vi sono dei tesori senza fine, dei monti doggetti preziosi d'ogni sorta. Essa è vuotata, spogliata, devastata, i cuori si struggono, le ginocchie tremano e tutti i fianchi si contorcono, tutti i volti impallidiscono. Dov'è questo ricetto di leoni, questo luogo dove facevano il pasto leoncelli, dove passeggiavano il leone, la leonessa e i leoncini senza che alcuno li spaventasse? Quivi il leone sbranava per i suoi piccini, strangolava per le sue leonesse ed empiva le sue grotte di preda e le sue tane di rapine. Eccomi a te! Dice l'Eterno degli eserciti, io arderò i tuoi carri che andranno in fumo, e la spada divorerà i tuoi leoncelli, io sterminerò dalla terra la tua preda, e più non sudrà la voce dei tuoi messaggeri. Naum, capitolo terzo Guai alla città di sangue, che è tutta piena di menzogne e di violenza, e che non cessa di far preda. Sode rumore di sferza, strepito di ruote, galoppo di cavalli, balzar di carri. I cavalieri danno la carica, fiammeggiano le spade, sfolgorano le lance, i feriti abbondano, s'ammontano i cadaveri, sono infiniti i morti, s'inciampano i cadaveri. E questo a cagione delle tante fornicazioni dell'avvenente prostituta, dell'abile incantatrice che vendeva le nazioni con le sue fornicazioni e i popoli coi suoi incantesimi. Eccomi a te, dice l'Eterno degli eserciti io talzerò i lembi della veste fino sulla faccia, e mostrerò alle nazioni la tua nudità e ai regni la tua vergogna. E ti getterò addosso delle immondizie, e t'avvilirò e ti esporrò in spettacolo. Tutti quelli che ti vedranno fuggiranno lungi da te e diranno: Ninive è devastata. Chi la compiangerà? Dove ti cercherai dei consolatori? Vali tu meglio di Noamon, che era assisa tra i fiumi e circondata dalle acque, che aveva il mare per baluardo, il mare per mura, l'Etiopia e l'Egitto erano la sua forza e non aveva limiti. Put e i Libi erano i suoi ausiliari, eppure, anch'essa è stata deportata e andata in cattività. Anche i bambini sono stati sfragellati ad ogni canto di strada. Si è tirata la sorte sopra i suoi uomini onorati, e tutti i suoi grandi sono stati messi in catene. Tu pure sarai ubriacata te l'andrai a nascondere, tu pure cercherai un rifugio davanti al nemico. Tutte le tue fortezze saranno come fichi dei frutti primatici che, quando si scuote, cadono in bocca di chi li vuol mangiare. Ecco il tuo popolo in mezzo a te, son tante donne, le porte del tuo paese sono spalancate davanti ai tuoi nemici, il fuoco ha divorato le tue sbarre. Attingiti pure acqua per l'assedio. Rinforza le tue fortificazioni, entra nella malta, nella pasta d'argilla, restaura la fornace da mattoni. Là il fuoco ti divorerà, la spada ti distruggerà, ti divorerà come la cavalletta. Fossi tu pur numerosa come le cavallette, fossi tu pur numerosa come le locuste. Tu hai moltiplicato i tuoi mercanti più delle stelle del cielo, le cavallette spogliano ogni cosa e volano via. I tuoi principi son come le locuste, i tuoi ufficiali come sciami di giovane locuste, che s'accampano lungo le siepi in giorno di freddo, e quando il sole si leva, volano via e non si conosce più il posto dove erano. O oh, re d'Assiria, i tuoi pastori si sono addormentati, i tuoi valorosi ufficiali riposano, il tuo popolo è disperso su per i monti, e non vecchi li raduni. Non ver rimedio per la tua ferita, la tua piaga è grave, tutti quelli che udranno parlare di te batteranno le mani alla tua sorte, poiché su chi non è passata del continuo la tua malvagità.